PASTORE Fermi tutti, fermi tutti Passa su Hiller, finta Semitunnel a Britos E poi batte Mariano Ndukar Napoli 1, Paris Saint Germain 2 È stato fantastico contro il Chelsea Ci ricordo bene al Parco dei Principi con un gol letteralmente in meritato pastore e qui si aveva inventato un anno e qui si aveva inventato un po' di PASTORE Svegli PASTORE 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti